Non si tratta di fermare il tempo, ma di evocare il fluire dei ricordi. Con questa formula, Flavia Franceschini, scultrice scenografa ferrarese, un curriculum alle spalle di creazioni d'arte, sculture, installazioni e mostre fotografiche caratterizzate dall'intreggio di più linguaggi espressivi, ci ha presentato ieri, in occasione dell'inaugurazione, il suo ultimo lavoro espositivo, la mostra intitolata Sentieri Antichi, allestita alla Galleria del Carbone. Sentieri Antichi è l'inizio dell'ultima frase di una poesia di mio papà, di quelle 20 poesie che ha scritto quando era in Albania durante la guerra, quindi sono proprio del 38, e ogni tanto le ripesco perché ci si può viaggiare dentro. Ognuna di queste mi riapre degli squarci di memoria, eccetera. Lui in realtà il concetto della poesia era tutto riferito a tutta un'altra situazione, era quel mondo della guerra, quel momento, eccetera. Però siccome parla dei ricordi e del riandare indietro verso sentieri antichi, eccetera, ho pensato che poteva a collegarsi anche a questa mia ricerca, che era appunto un viaggio a ritroso nel tempo. Ecco, un viaggio a ritroso nel tempo con delle immagini che sono alcune statiche, alcune invece attraverso queste velature hanno questo effetto di grande dinamismo. Ecco. Sono dei frammenti di video nella prima sala che ho voluto proiettare su vari livelli di veli, perché si confondessero un po' le immagini, come ci dicevamo poco fa, dei ricordi avviene che non sono mai nitidi, quindi si sovrappongono, si spezzano, si ricompongono, eccetera. In galleria, prima sala con un salotto fin de siècle, lampade d'epoca e immagini grigiastre che fluttuano su lunghe velature. Sono i volti infantili di Flavia, Dario, la mamma. Nella seconda sala le bellissime nonne e bisnonne, anche qui immagini velate a dare profondità al tempo perduto. E invece qui ho voluto mettere le velature su delle immagini fotografiche, alcune molto antiche, perché quella al centro di quel pannello è dei miei trisnonni in Sardegna nel 1860, che ho rintracciato nella confusione dei cassetti di famiglia. Le ho restaurate con pazienza col fotoritocco, perché come tutte le vecchie foto hanno graffi, eccetera, e volevo ridargli la bellezza che avevano all'inizio, ecco, in questo senso. Ma una scultrice del legno, perché così nasce Flavia Franceschini, e che arriva in questa mostra, attraverso questa ricerca, a questa immaterialità quasi dell'immagine. È una cosa che mi porto dietro da sempre, perché anche quando lavoravo mi davano in montagna da ragazza questi tronchi di legno pesantissimi, di 1,70 m, di tronchi di cirmolo. Avevo la necessità di cercare di togliergli la pesantezza, e non era facile, perché il legno, per quanto sia un bellissimo materiale, ma insomma ha un... e quindi spesso finivano sotto senza, li mettevo su dei supporti che li sollevassero, eccetera. E poi pian pianino sono passata ad altri materiali. Non so se lei ricorda, anni fa ho fatto un'altra mostra che anche quella aveva a che fare con un viaggio a ritroso nel tempo, si chiamava Diafane Presenze, e anche lì c'erano delle poesie di mio papà. Il papà è una figura forte. Era allora appena morto da tempo, e da poco tempo. Allora c'era della materia, perché avevo costruito dei bassorilievi con dei materiali però carte, stoffe, resine, gessi, eccetera, in modo da creare comunque la tridimensionalità, cercando però di mantenere la leggerezza, perché queste cose andavano illuminate da dietro. E anche qui c'è la storia dell'illuminazione da dietro. Ogni volta mi imbatto in questi impasse tecnologici, perché poi non è facile trovare il materiale, il mezzo per poterle esprimere. Ecco, la ricerca di una comunicazione che vuole raccontarci che cosa? Di una famiglia, di un'epoca, di un artista? È proprio un viaggio personale, nel mio mondo personale, che volevo cercare di fermare in qualche maniera, ecco, come un passaggio di testimone, anche perché egoisticamente penso che almeno questa ricerca che ho fatto verrà tramandata alle mie figlie, eccetera. Che è importante. Sì, perché sono tutti supporti molto fragili, queste fotografie, alcune di queste che vede sono dei paesaggi, e lì ci sono le fotografie originali dai quali è partita la cosa, sono dei paesaggi di viaggi, sentieri, anche per questo il termine sentieri si è ricollegato, di montagna, di mia nonna e di amici di famiglia del 1906 e 1907.
ed erano talmente affascinanti secondo me queste figurine femminili vestite con degli abiti di trine bianche di pizzi, con l'ombrellino e il ventaglio, che andavano in montagna camminando così, cose adesso assolutamente impensabili, che ho voluto farli diventare dei paesaggi quasi tridimensionali. Anche lì viene la voglia, salta sempre fuori la scultura, ecco, cioè mi dava fastidio che rimanessero così immagini piatte, e allora scorporandole in 2 livelli e mettendoli distanziati e anche qui velandole un pochino, si ha come l'impressione di ritornare dentro quel paesaggio. Perché è proprio un viaggio dentro queste immagini, dentro il tempo, però ci sono anche le voci. Le voci completano la suggestione, perché ho pensato, beh, insomma, il silenzio è talmente ormai un silenzio anche malinconico, ecco, che il fatto di ritrovare degli spezzoni di registrazioni audio su vecchi nastri magnetici, anche qui non le dico le difficoltà di trasferimento, eccetera, in cui saltano fuori le voci che ridono, che sorridono, che raccontano filastrocche, che cantano, eccetera. Mi sembrava che la vita fosse un modo per far ritornare fuori la vita, ecco, in questa maniera. Quando pensiamo ai ricordi, all'autobiografia, noi pensiamo sempre alla letteratura, al racconto verbale, all'oralità, e qui invece la scoperta di come un intreccio di linguaggi diversi riesca a raccontare una storia delle vite attraverso le immagini così combinate. Certo, sì, è naturalmente un viaggio molto personale, però insomma forse comunicherò se non altro l'emozione che ha dato a me, ecco. non pretendo di avere altri scopi. Ecco, scatta questa empatia forte, io vorrei dire, a chi avrà il privilegio anche di visitare questa mostra che, come dice l'autrice, non ha ambizioni, ma lo dice con molta modestia. C'è questa capacità di questi, diciamo così, allestimenti di creare un'empatia straordinaria con l'osservatore. Mi fa piacere, perché poi è stata una scommessa, perché non sapevo, cioè avevo l'idea di come avrei voluto rappresentarla, però finché non l'ho vista realizzata non sapevo cosa sarebbe successo, quindi è stato proprio un tuffo Ma noi oggi abbiamo questo privilegio proprio di avere come guida alla lettura di questa mostra l'autrice, e nei prossimi giorni l'autrice sarà disponibile? Sì, rimarrò spesso qui, certo. Quindi vedremo Flavia Franceschini che ci farà da guida. E ultima domanda, fino a quale data andiamo a ritroso nel tempo? Per quanto riguarda le immagini, le più antiche sono queste dei miei trisnonni e bisnonni, quindi dalla fine metà dell'Ottocento in poi. Poi questa è mia nonna paterna, la mamma di mio papà, che ha un ruolo privilegiato, perché la trovo talmente bella che pensavo che le sue immagini diventavano qualcosa di più che un ricordo, cioè sono proprio immagini che lasciano un'emozione per la sua stessa bellezza. Ecco. E poi per quanto riguarda le tracce audio, ci sono io a 2 anni che chiacchiero con mio papà, e quindi dal 57 in poi. Ecco, questa famiglia Franceschini, che è una famiglia creativa, di artisti, no? Dario per caso è stato avvocato e fa il politico. Per caso, sì. Ecco, però c'è questa vera creatività. Certo, e Dario, anche lui nei suoi libri, nei suoi romanzi, mette molto della nostra vita passata, naturalmente trasfigurata, eccetera, però io quando li leggo mi commuovo, perché oltretutto riconosco tanti particolari che abbiamo vissuto, ma che magari sono stati visti naturalmente da un'altra angolazione, quindi io li ritrovo come nuovi, ecco, però li riconosco. Ma quando ha sentito di questo mio progetto si è un po' spaventato, perché lui non ha il coraggio di affrontare così direttamente e spudoratamente i ricordi personali, ecco. Per cui l'ho costretto a scrivere un pensierino L'ho trovato lì scritto, sì. Ma ecco, quanto tempo ci è voluto per mettere insieme questa mostra, e quanto Beh, è nata tutta dopo, purtroppo, la morte di mia mamma. È stato anche un modo per una catarsi, diciamo, di questa situazione, ecco. Quindi negli ultimi mesi, sì. Comunque diciamo che è un omaggio al ricordo familiare. Certo, un omaggio a tutta la famiglia al completo. Da sottolineare come questo storico e centralissimo luogo espositivo abbia voluto e saputo intonarsi al carattere della mostra, mettendo in scena un ambiente intimo e domestico, per dare spazio all'evocazione di figure, parole e immagini di una famiglia lunga più di un secolo.